Vaffanculo, faccio il bimbo mica, prendo Grato, vaffanculo Vai vai prendi Grato, faccio anch'io bimbo mica, prendo... Ehm... Beh... C'erai la mia ira! Prendo Sweet Tooth, c'ho il costume 3 e alcuni di voi no? Ahahahah E io purtroppo non ho il gioco originale su CD Vedi? L'ha scaricato illegalmente! Arrestatelo! Ahahahah E certo, se no come faccio io... Se no io... Non potevo giocare, avevo avuto che fare delle crack, guarda, faticose! E' una cosa... E certo! E certo, se no come facevo giocare con voi tranquillamente come... Vabbè, si può modificare la PlayStation 3 Si, ma non puoi giocare online Ah, beh, io non sono rimasto quando non si può modificare perché è blindata Vabbè, io non lo manco toccato, io non lo voglio più modificare Dopo la Wii, non voglio più modificare nessuna condizione Ok, lui ha modificato il Wii, venite, arrestatelo per favore perché non... Che nel 2014 c'è ancora persone così disoneste, così... Tu ride, tu ride... No! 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 Faccio il bastardo Oh, non fare il bastardo Minchia Sackboy! Sackboy praticamente il secondo modo sa usare fa il culo a tutti Mo... Hai visto la... Come cazzo si chiama quella? La fratellina, stavo a prendi Si, la sorella La fratellina La fratellina Wow, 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 cazzo Cos'è che i francesi hanno cambiato il nome di Daddy? Si? Si, non so perché, perché sono delle teste di cazzo Solo per me Io non so che vedo un cazzo in questa partita Vabbè, dai! Tanto questo è il velo del gioco Penso io Non la prendere, solo quella cazzo di Asha E' lì con due uccone Oh, bravo, prendila te Ti ha buttato sulla mira Vai Ha ucciso Big Daddy Ma qualcuno ha... C'è Sackboy che ne ha ucciso Big Daddy Big Daddy è già morto due volte, questo è morto No, no, no Non c'è solamente uno, vai Solo te Vabbè Oh, cazzo Big Daddy incazzato Big Daddy muori Non ci ha fatto due Non ci ha fatto due Ahahahahah Ho visto due livelli due alla stessa... Boh Vai Big Daddy Così sono i vantaggi Che hanno già ucciso tutti Big Daddy Da un punto Anche voodoo quest qua L'ho ucciso Allora, il nome originale, non ti tocco qua No, no, no Che cura, hai visto? Hai visto che cazzo di cura doppia di Sanford Ehi Solo io posso uccidere gli altri, tu non puoi Big Daddy No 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 Perchè? E' così che fa la cosa Perchè? No Merda Sorellina del cazzo Sono tornato lì C'è giù di tutto che sono tornato Pensavo dicesse anche lui Sorellina del cazzo Sorellina del cazzo Potremmo Ma sacco questa Mi dispiace ma sacco voi Non mi fai più nulla sacco voi Nooo Ma dai Sacco voi non è che la d**ta Ma cazzo da d**o BOOM Uno Stai giù Nooo Grazie a tutti, grazie a tutti.